Osti, di qua no? Dai, su! Ambo! Andiamo di qua! Andiamo! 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 Ecco da dove arriva tutta quella schifezza lì! Andiamo! Vediamo! Andiamo! Grazie a tutti. Bisogna dargli forte eh? I tronchetti, i sassetti, tutti intorno gli si riuscì. Non ne fa neanche uno. Allora... Guarda sotto. Tutto lento. Che merda! E ti scappa giù? No, sono andato di là! Qua bisogna stare attento perchè c'è il buco eh! E' peggio! E' peggio di là! Stai diritto eh! E' peggio di là! Qua chi è? Pizzica! Stai di là eh! Via forte e basta! Via! Non c'è la traiettoria! Eh no! Poi c'è anche il buco! No! Devi andare di là! Devi entrare di là perchè di qui non c'è... Di là! Io vado in cappettro! No no! Non vengo più! Vai più di merda! Senti che putz! Non ho mai visto quello da dove arriva? Eh! Dal campo! Perchè qua è pulita! Si ma è via eh! Non mi capito c'è uno scarico! Qua! Qua è tutta pulita! E' da quella merda là che esce tutta la schifetta! Quel tubo del campo là! Qua è pulita! E il verde sono le aghe ma què pulita! E' solo la che puzza!